Eccoci qui con mister Prastaro, allenatore della Nuorese, confermato anche in questa stagione in eccellenza. Mister, mancano poche ore all'inizio del campionato, come sta la squadra? La squadra sta bene, ha lavorato bene, con molta dedizione, ci si è applicata, siamo abbastanza fiduciosi, pensiamo di non essere ancora chiaramente al top, perché la squadra ci vuole del tempo per raggiungere tutte le componenti necessarie affinché la squadra sia perfetta da un punto di vista fisico e da un punto di vista tattico, però diciamo che siamo a buon punto. Ecco, quest'anno avete cambiato alcune pedine, insomma siete rinforzati soprattutto difesa e centrocampo, naturalmente sarà decisivo sempre il collettivo come nella sua filosofia, no? Quello è alla base di tutto, prima di tutto il gruppo, poi la squadra chiaramente è squadra quando gioca e esprime un gioco collettivo e non quando vive sulle giocate di singoli. Poi anche è vero che abbiamo dei giocatori che sono bravi e magari possono essere le ciliegine, possono fare un salto di qualità anche alla squadra. Pertanto è importante prima di tutto trovare gli equilibri e poi chiaramente con i giocatori di un certo livello anche il gioco nella crescita ne vale di più. Ecco, cosa le è piaciuto di più e cosa le è piaciuto di meno in questa preparazione per il campionato? Avete svolto anche alcuni amichevoli importanti? Ma a parte gli amichevoli che abbiamo svolte con squadre di categoria superiore per misurarci e cercare di entrare in difficoltà, anche perché è importante prima di tutto assemblare l'assetto difensivo e poi per misurarci e vedere dove abbiamo delle difficoltà e dove poter lavorare. Mi è piaciuta molto l'applicazione dei ragazzi perché comunque hanno lo spirito giusto per poter affrontare un campionato duro come quello che stiamo per iniziare. Ecco, delle avversarie quale teme di più? Ma è una serie di squadre, io l'ho detto già più di una volta che non includerei solo Olbia, Torres e Nuorese per la vittoria finale, ma ci sono compagini come il Fertilia, come Il suo Muravera. il Muravera e il Sant'Elia, che sono compagini che sicuramente sono allestite per poter fare un campionato di vertice. Pertanto sarà intanto la prima fase è sicuramente un campionato molto equilibrato dove nessuno scapperà, ci saranno tante squadre che staranno lì e se la giocheranno. Poi bisogna vedere chi lavora bene, chi lavora meglio per poi cercare di elevarsi un attimino in più rispetto agli altri. Ecco, secondo lei la Formula 18 squadre, un campionato molto lungo, alla fine emergeranno i valori o conterà molto anche la capacità di resistere nei momenti difficili? Emergeranno i lavori. Intanto quasi tutte le regioni d'Italia del campionato dell'eccellenza è 18. Quest'anno è molto avvincente proprio perché ci sono delle compagini come Olbia, Torres, Sassari e Nuorese che sono delle città che danno prestigio al torneo. Pertanto sarà un bel torneo e sarà molto seguito sicuramente dai tifosi e anche dagli addetti ai lavori. Pertanto credo che sia poi alla fine il lavoro pagherà chi lo fa in una certa maniera. Certo, anche il bel gioco sarà fondamentale, oltre che naturalmente il cinismo, come si dice in questi casi. Sì, bisogna essere creativi da un punto di vista del gioco, ma anche concreti, perché poi lo vediamo ad alti livelli, è importante poi ottenere i risultati e la continuità dei risultati. Certo. Delle cagliaritane che lei conosce bene, qual è invece secondo lei la squadra che si è rinforzata meglio nel mercato estivo? Senz'altro Sant'Elia. Sant'Elia è una squadra che aveva già fatto bene nella seconda parte del torneo l'anno scorso, ha aggiunto degli elementi importanti anche di categoria superiore e soprattutto da un punto di vista dell'organico è una che quantitativamente ha diverse soluzioni. Inoltre nel Sarabus il Muravera ha una squadra nuova rispetto all'anno scorso, però un tecnico e sicuramente anche loro diranno la loro e saranno competitivi per i primi posti. Ecco, una piacevole novità di quest'anno è anche il potenziamento del settore giovanile della Nuorese. Alla scuola junior si sono aggiunti adesso gli allievi e alle altre categorie, proprio perché si vuole dare continuità al vostro lavoro che speriamo culmini poi in una promozione. No, intanto noi è un progetto che è partito l'anno scorso, quest'anno era importantissimo ripartire con il settore giovanile, ricreare tutte le categorie perché una società dilettantistica ha bisogno più di altre di giovani e poi se si vuole costruire un futuro senza i giovani non si va da nessuna parte, pertanto un
obiettivo primario, prima addirittura del conseguimento delle altre vittorie. È importante creare un serbatoio che possa servire alla prima squadra per il proseguo della nostra attività. Certo, certo. Va bene, noi ringraziamo Mister Pastaro, naturalmente grande in bocca al lupo a lei per questa nuova esperienza con la Nuorese, speriamo insomma che possiate essere protagonisti come l'anno scorso, che possiate poi esprimere un buon calcio che riporti la tifoseria qui al Forgheri. Noi ci proviamo, sempre quello, ci speriamo, l'importante è tenere i piedi per terra e avere grande umiltà per raggiungere quello. Certo, certo. Grazie ancora Mister Pastaro. Grazie a voi.